L'appello che vorrei fare è quello di dire che laddove sia possibile, compatibilmente naturalmente con le possibilità di tutti, di cercare di scaglionare gli accessi ai punti tampone e magari andare nelle ore pomeridiane. Vediamo che la questione è più gestibile. Il messaggio è chiaro e arriva nel primo giorno di avvio del nuovo Covid Point all'ex Melody, preso d'assalto nel tempo di un amen, a dimostrazione delle richieste crescenti in tutta l'area della Castellana, dove la pressione su Altivole ormai aveva superato i livelli di tolleranza. L'operazione di ridistribuzione dei carichi di lavoro sembra funzionare, dice il primo cittadino e presidente della provincia, sul posto per un sopralluogo in tarda mattinata. Certo, i due Covid Point, Altivole e ora ex Melody, dovranno essere gestiti insieme, non solo dal punto di vista sanitario. Da domani partirà anche un servizio con la polizia venatoria. Abbiamo dirottato la polizia venatoria come provincia in modo da salvaguardare la viabilità nella provinciale di Altivole. Qui a Castelfranco lo presidieremo assieme ai vigili urbani e i carabinieri in congedo, i volontari, e cercheremo di fare viabilità. Su Castelfranco a metà mattina sono arrivate anche persone inizialmente dirette all'ex dogana, come questa mamma. Bisogna aspettare come tutti, visto che ci sono pochi Covid point e soprattutto non ce n'è neanche uno a sud di Treviso e quindi chilometri e chilometri per arrivare fin qua. E da dove arriva? Mogliano Veneto. Sono scappati da di là e sono venuti di qua, purtroppo. Ma comunque dai, sta viaggiando bene, stamattina qua c'era una colonna fino in fondo, molto meno adesso. E c'è anche la storia di questa operatrice residente nel Padovano ma dipendente in una struttura a Castelfranco. Sono stata a casa per dei sintomi atipici e mi è stato chiesto di fare il tampone, ma l'USL 6 è stata hackerata e non mi è possibile avere il referto del mio tampone, quindi devo rifarlo per essere ammessa al lavoro. Tutti hanno dovuto pazientare, i tempi di attesa sono stati mediamente di 3 ore, ma la coperta è corta e le esigenze tante. Manca personale, gli infermieri, i medici sono sotto pressione da un bel pezzo ormai, però insomma, l'impegno è notevole per tutti e lo si vede, insomma, le cose che si mettono in piedi dirò, di breve tempo. Task force che vede impegnati anche tanti volontari come l'Associazione Nazionale Carabinieri, Forze dell'Ordine Municipale. Complimenti alla nostra polizia locale perché al di là della grande quantità di persone che c'è oggi qui, sono riusciti a contenere benissimo la situazione.